10 giugno, fratelli e sorelle, il Vangelo di oggi ci dice: se il tuo occhio ti scandalizza, cavalo, se la tua mano ti scandalizza, tagliala, se il tuo piede ti scandalizza, taglialo. È meglio andare senza questi mano, piede e occhio nel fuoco della perdizione che andarci con tutti i, cioè, tutti interi. È meglio che si perde una parte che si perde. Signore, questo è vero, però ti supplichiamo, fa che ci salviamo tutti. Così nel tuo popolo non sia tagliato nessun membro, che tutti siano salvati. Signore, la tua misericordia è infinita. Aiutaci ad aiutare i nostri fratelli più bisognosi e aiutaci a non cadere nel male che compiono i nostri fratelli, perché noi siamo caduti e peccatori come loro, e aiutaci a non cadere e aiutaci a farli alzare. Signore, la tua misericordia ci accompagni sempre e sia veramente all'opera nella dedizione fraterna e nell'apostolato, nella preghiera per i fratelli peccatori, ma soprattutto nell'azione, nella parola, ma soprattutto nell'esempio. Andiamo a rialzare i nostri fratelli e cerchiamo di non cadere dove essi e come essi cadono. Signore, accompagnaci in quest'opera di salvezza, tu che sei il Redentore. Padre, aiutaci, tu che ci hai donato il Figlio e lo Spirito. Possiamo sempre operare a favore dei nostri fratelli e decisi anche a tagliare tutto ciò che ci separa da te. Signore, aiutaci ad essere forti e generosi nell'apostolato e nella tua scelta, anche a costo di tagliare parti della nostra realtà. Ma ti supplichiamo, salva tutti noi, tutti, Signore, tutto sia salvo